Incarzo caramelle di uva pastita con sensazioni semplici e il fascino del brusio mi spinge lontano fino all'attimo che colsi, morbida, perlata e dilugiata, forse le labbra, forse le bacche rosate al culmine dei sedi. Incarzo caramelle di uva pastita con sensazioni turborente e lo struscio di carta con torta mi spinge lontano fino ai giochi tra i muschi, morbida, in un taglio di luce, forse le dita, forse le labbra rosate al culmine dei sensi. Incarzo caramelle di uva pastita con sensazioni allucinanti e lo sfascio di stagnola stracciata mi spinge lontano fino al soffio spinto, morbida, domani all'alba, forse una rete, forse le dita rosate attanagliate al collo. incarzo caramelle di uva pastita con sensazioni allucinanti e lo sfascio di carta con sensazioni allucinanti e lo sfascio di carta con sensazioni allucinanti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E sono ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba, ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso. Grazie a tutti. La raccolta io fui un mortale, eppure se... Eppure se tu fossi stata violata, il vicino di casa maledetto, nel patato mondo di innocenza, tu, come madre baldracca del figlio di buttana, tu fossi stata come vergine immolata nel tempio nefeso, tu fossi stata violata come gazzella indifesa dal branco di lupi, tu fossi stata violata nella rotta pollaio, come una preda soggiogata dall'amico di famiglia. Tu saresti rinata tra le mie braccia di pescatore ed emozioni, incubata in un tenero affetto, oltre ogni attesa, alitata dal vento del sud che cancella le orme maledette, dei tanti mi dà che stupratori, e non potresti perdermi. Io sono vento, io sono forza, io sono crudo esempio di follia, spingimi nei tuoi dilemmi di lupa insoddisfatta. Nessuno avrà il tuo scalpo, modifica il tuo stato, rimuovi l'occupato e vieni al sole. Compaio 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Eppure tu mi sceglierai caronte, di quel naviglio a punta gialla traghetto di incoerenza fermo da ieri, sul turbine torrente delle tue antiche trevidazioni. Eppure tu ti mostrai distesa sul tuo divano verde, accanto al fuoco, portato ieri, per vivere la sfida alle domine nude sensuali sul canale novecento. Eppure tu mi spingerai a rompere la porta, dalla cornice verde, a guardia del tuo letto, dipinta ieri, per le tue nuove notti di baldorie. Eppure tu mi incanterai col tuo dilemma, appena verde, qui tutto o niente. Eppure, scarabocchiato ieri, sul fronte dello scrigno dove è mistero la tua complicità. Il tuo destino è detto, il mio destino è unirlo. Il tuo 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 destino è unirlo. Dalla raccolta erotismo sì. Essere donna non basta. Essere donna non le dà pace, quando è la strada che attizza il suo per ora. l'embo che sbuca e offusca tra filiformi steli di ginestre apparsi, arditi, nel lembo in masso del suo torrione sulla rocca. E lei orrebbe, fiato caldo, tra la guancia e il collo, mani indecenti a superare ostacoli dalle ginocchia al breve tratto dove concentra osceni paradisi, osceno e paradiso, il ruido pigiare sul suo perduto senso del reale. Entrasi immacolata, sbaraglia e trucide il bilanco, ma lei non gode. E lei orrebbe, fiato caldo, ma lei non gode. La raccolta davanti al tempo Fingiamoli coriandoli, questi brandelli di giorni, stelle flanti, queste ossessioni di vano. Fingiamoli coriandoli, questi brandelli di giorni, stelle flanti, queste ossessioni di vano. Fingiamoli coriandoli, questi brandelli di giorni, stelle flanti, queste ossessioni di vano. Forte fracasso nella stagione onnivora del forse voglio. Andavo a braccia alzate, scalzo, occhi nel manto di nebbie, di sorrisi e di ricordi, pirata senza zappi per sirene. Cosciente d'incoscienza, l'amore si degnava di aspettare. Cosciente d'incoscienza, l'amore si degnava di aspettare. Dalla raccolta io fui mortato. Giovani apache, scriverò di te innocente, giovani apache, dalla lunga chioma di grappoli, di grappoli d'uarossigna, tra le fiamme dei tronchi, dei tronchi ardenti sfavillanti, una notte di cielo deserto, deserto e il cuore del deserto. Pencerò alla tua malinconia, giovani apache. L'attesa è di passioni, con occhi di memorie, memorie affastellate, sopra i fumi dei tronchi, dei tronchi assopiti, nelle notti di cielo deserto, deserto, come il cuore del deserto. Amerò gli sguardi squillanti, giovani apache, per la felice follia di silenziosi sorrisi, sorrisi all'ombra di tante chimere, dentro ai profumi dei tronchi, dei tronchi spenti dalla mia ombra, ogni notte di cielo deserto, deserto, chiude il cuore del deserto. La mia ombra di tante chimere, la mia ombra di tante chimere, la mia ombra di tante chimere, Un altro giorno si allontana, è vero, ma tornerà, se solo avvolgo il mulinello di mili cordi senza nome, stretti in capitoli numerici, passivi segreti serbati da una PAS di 7 di 8 e di 5 minuti. Dopo tre mesi avanza una tempesta, sento correnti d'aria fresca lambirmi le capiglie e vedo, immagino, vedo le giorni di zandare volare verso liceppo d'alberi e vado, immagino, vado, ma lei che mai non fugge in cerca di un riparo. Ho voglia di nudarmi, uscire per mezz'ora a cielo aperto e poi vociare a muso duro. Fulminami, io sono pronto, colpisci al basso ventre creando un rombo, tu, che scuota gli assonnati. Sopplo di memma tra luce e buio, ignanzia da tempesta. Avanza e smuove il casco di banane sospeso alla trave del terrazzo. Procede variando ombre intorno alle pareti della stanza per l'oscillare del lampione sulla strada. E meno il tempo di capire l'attimo, fenomeni aumentano l'intensità. Se solo avessi modo di incontrarla, bagnami, affrontami, tu passerai, io resto, oppure sarò vento di tempesta. In bomba, romano, lontano, in deviazioni verso la valle degli uomini otturi, che non sapevano competere. E pur, ci avvento la persa scarpetta di cristallo in fuga, verso casa a mezzanotte, lasciando traccia al principio dei sogni. Grazie. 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 Dalla raccolta erotismo sì, il brillo più lungo, ti vedo seduta ogni giorno, una mano gingilla tra i riccioli, accarezzandosi la cola. Il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme, a volte una coda di auto rallenta il percorso del bus e io ti guardo premere per un attimo più lungo, ti voglio sdraiata una notte, la mano gingilla sul mio petto, accarezzandomi innocente. Il calice attende le bollicine dello sballo, a volte un sorriso ferma nel tutto il tempo ed io ti guardo, nuda, prima del brindisi più lungo. Tunneli dietro la curva, un attimo e tu già mostri, ha vinto il prima con il dopo. Il buio mescolerà per noi il sogno e la realtà. A volte, stavolta, vincente è la passione e tu mi inviterai al brindisi più lungo. A volte, stavolta, vincente è la passione e tu mi inviterai al brindisi più lungo. A volte, stavolta, vincente è la passione e tu mi inviterai al brindisi più lungo. A volte, stavolta, vincente è la passione e tu mi inviterai al brindisi più lungo. A volte, stavolta, vincente è la passione e tu mi inviterai al brindisi più lungo. A volte, stavolta, vincente è la passione e tu mi inviterai al brindisi più lungo. a volte, stavolta. a volte, stavolta.